He sits in a grandstand alone, big smile on his face. È stata la mia vita per 40 anni, ho fatto alpinismo, insomma, e conosco ogni spigolo, conosco ogni cammino, si può dire dappertutto, e quando vedo panorami non vedo un sasso, una massa, mi ricordo i compagni, mi ricordo dove avevo messo chiodo, mi ricordo dove talvolta era solo, si riempie la vita di ricordi. Feels like he's just come home. Feels like he's finally found his place in the sun. He has won. He's the king of the mountain alone. Mi ricordo quando ero giovane, ero via per il Piemonte e mi chiedevano dove sei tu, no? E io dicevo, beh, sono carnico, poi dicevo friulano, poi alla fine dicevo 200 km sopra Venezia e nessuno sapeva dove ero nato, dove era la mia terra, insomma, no? Abbiamo territori che sono stupendi. Io dico sempre che vivo in paradiso, non vivo così in un posto banale, è qualcosa di meraviglioso, c'è poca gente purtroppo, ma è bello così, a me piace, sono un po' selvaggio, stato tutta la vita, ho amato le montagne e qui la dolcezza farà testimone a una vita bella. And listens to people who aren't there anymore. They were only there for the king of the mountain alone. Mi sento parte del territorio, mi sento parte del bosco, mi sento parte dei fiori, no? Mi sento parte del pianeta. No? Io vivo in un paesino piccolo, 400 abitanti, ma mi sento ogni tanto in cima al mondo. No? I don't worry. I'm sitting on top of the world. E darsi una mano l'un l'altro, no? Con la natura che mi dà ciò che io ho bisogno e io do una mano a lei per essere più bella. Sembra quando sia pulito che la pianta quasi ti dia un ramo per dirti grazie.